Che cosa si nasconde dietro le grandi cuffie che tanti giocatori indossano proprio nel momento in cui scendono dal pullman, pochi minuti prima della partita? Chiediamoglielo. Voi, prima di scendere in campo, dovete raggiungere un grandissimo livello di attenzione. Quindi, quale musica vi aiuta? Io non ascolto musica. No, scherzo. Musica di Linkin Park. Un po' di Bob Marley. Don't worry. Un po' di reggaeton. Un po' di reggaeton, quindi balli anche prima di entrare in campo. Balliamo un po'. Avete anche una grande passione per questo sport che è il calcio. Secondo voi qual è la canzone che meglio rappresenta questa vostra passione? È una canzone degli AC/DC. Pavarotti, vincerò. Ah sì, vincerò. Sì. Ma la canti anche? No, non la canto bene. Quella della Champions. L'adrenalina prima di entrare in campo. Quindi qual è la canzone che ve la tiene alta? Iron Maiden, Deep House, della dance, dell'hip hop, degli AC/DC. Che colonna sonora mi scegliete per una cenetta romantica? Andrea? Ma io sinceramente sono fuori in un ristorante romantico, mi aspetto un po' di Buddha Bar, Caffè del Mar. È una musica molto molto sensuale e anche un po' di Barry White. A me una di musica jazz con una trompeta. Il jazz molto stupido. Ridono loro, non condividono. No, tranquillo. Lo voglio immaginare. Sotto la doccia. Ma al di là di sotto la doccia qua al campo, che purtroppo dobbiamo ascoltare sempre le canzoni di Vidal. E di conseguenza ormai siamo tutti latinoamericani quasi. Okay. Personalmente canzoni italiane. Ti lascia cantare? No, è impossibile. No, io quando sono in camera mia da solo faccio la doccia, non canto, però mi piace del Pavarotti ancora. Io invece sono uno che canto male, ma canto e ballo anche. E sotto la doccia mi piace Enrique Iglesias. Ce la canti? Balla anche, dai, visto che sono balla e canta sotto la doccia, senza canto, acqua ma non ce la fa. Siete stonati. Almeno io sì. Tu anche? Ma non ci credo, Pavarotti. Noi fatti pezzi difficili. Va bene, però vi dovete cantare l'inno della Juventus. Allora, facciamo quello che è quello semplice. Juve, storia di un grande amore. Bianco che abbraccia il nero, distanza davvero per le due persone. Grazie ragazzi, siete stati mitici.